Anche i gatti stanno pranzando Stiamo senza niente Stiamo senza niente Abbiamo mangiato i spaghetti buonissimi Gianni ha detto al barbecue Ah bel barbecue Carne rosta Poi sentiamo come è venuto Se l'ha cucinato bene L'ha cucinato il fuoco Il fuoco E' il fuoco La bimba scrive Fai i disegni E c'era fissa poi la fa tutto di un colore Quindi chi ne sa lo più decide che il rosso è il suo colore E si fa rinchiare tutte le cose rosse E si fa niente con tutte le coperze di classe Ma è quello che non fa tipo a bocciolo con il muro Panorama E poi la cosa più bella è che la donna sceglie l'uccello, il giardiniere e il compagno E in base a qui c'è la casa più bella Quindi il cucciolo giardiniere che fa Ma è quello che rispeccia E quindi il cucciolo giardiniere che fa Ovviamente se vede una casa più bella Miro più bella del suolo E qui è sana vita Aspettiamo la carne Così pronta Grazie